Tutti sono traduzzi, fuoco avvoluto. Ma se c'è, se sai rispondere a memoria, cosa vuoi fare? Muoversi, eliminare il nemico. Guarda là, dai dietro. Eh, lo sapevo io, dovevo ricaricare. Ma come fai a sapere che sono là? Dio porco. Guarda come sta ad aspettare che passiamo. Ah, l'ho sentito. Come Cristo Dio? Ma come fai? Dio porco. Guarda quella fine. Non ti metti per piogno. Ah, ho sbagliato. Oh, è la prima volta che spawn trappa, oddio. Guarda lì, guarda. Ma non è che porco Dio, è in cularella così, Cristo Dio. Ah, cazzo. Non l'ho colpito. Vabbè, vabbè. Avete ragione voi, ragazzi. Cioè, ormai, giri l'angolo. È là. Ah, cazzo, è già arrivato. Giri l'angolo. È là. Guarda lì, guarda, ma. Non lo sapevo. Guarda lì, guarda, ma. Guarda. Come facevi? No, no, voglio vedermi stacchino, guarda. Siamo. Ah, sì. Spawn e muoio. Spawn e muoio. Vai, vaffanculo, compro, vai, va. Guarda, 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 guarda che spawn di merda. Guarda che spawn di merda, guarda. Spawn e muoio. No, dai, dopo ho anche agganciato bene. Ma perché non ti colpi? Ma cosa? Ma Dio, porco. I ecciotti, sto gioco valgono come una sega. Eh, vabbè. Guarda, lo sapevo che stavo in là, guarda. Ma guarda, arriva. Da dietro, da dietro, da dietro. Sì, non si sente. Guarda, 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 come aspetta, guarda. Guarda, come aspetta, guarda. Guarda, guarda, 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 guarda. Beh, da destra c'è lui, da sinistra c'è l'altro. Eh, paffaculo! Ah, ecco, Mario ha quittato. Che è successo, Mario? Mario? Oh, qua non ci sono gli addicts, eh? Però c'è il trend della mamma puttana, cioè prefairare a ogni cazzo di angolo che ti trovi. E' colpa mia se non sai dove sono gli spawner, non sai sentire i passi di nemici. Esattamente, è colpa tua. E' colpa tua. Dai, vieni, dai, solo pala, muove. E' capace, il personaggio prende la patata e la tira in capa. E' per quanto fa schifo sto figlio di puttana, no? Ma affogati con le patatine, va. Mario, vuota da 1 e 0 e 1. Riesci in gioco con le voce, tu che senza radar non si avvice. Ma il problema è che non c'era prima. Ma il problema è che non c'era. Ma radar non c'è, radar. No, radar non c'era. Si attiva solo quando spari. Ma scena perché tu spari? Eh, vabbè, quando spari. Eh, vabbè, ovvio. Ho capito? Ma grazie al cazzo io sparavo male e tu corrivi come un di cantro. Eh, beh che c'è anche... Cioè, c'è dappertutto in COD. No, dai. Ho fatto qua. Da dietro. No, anzi, oh caramba. Ma te porca. No. Oh, io vi giuro che non mi sono rotto il cazzo. Non avete visto queste cose. E usa le flash. Io, io le uso. Ma Mario sei un figlio di puttano. No, no, no. Vedi di me a prendere. Li trovi? Guarda là va. Ah. Ah, ah, ok. Lì sto usando. Ah, ma che cazzo vuoi? Volevo usare le flash. Guarda là va. Fa tutto qua. Fa tutto qua. Guarda lì, guarda qua. Bravo. Ma guarda di mare, ma fai... Fai proprio schifo, porco dio. Però è bello essere un caglio, effettivamente. Ma no, mi sto già cagando il cazzo. Bastardo, dietro, Harry. E guarda lui da dietro. Ma come è impossibile? Sì. Va bene. Chiara, va bene. Hai ragione. Viva lo spia operativo. Guarda di ma. Non sto pure imparando il giro che fa col figlio di puttano. da dietro. Guarda. Giustamente. C'ho quel frog che mi blocca. Ma dove sei? Globo. Dove... Partiglieria in attesa di coordinata di fuori. Guarda lì, guarda no. Mi piace capire se mi hai visto o no. Non mi ha visto. Ma guarda lì, guarda. Ma guarda lì, guarda. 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 Io ti ricordo che non vi asso progetto. Non voglio spaccarmi con voi. Per piacere. Guarda, guarda. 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 Ma almeno è un'altra particolare. Ti piace proprio. Guarda. Fa sempre lo stesso giro. Entri e desci dal mit. Entri e desci dal mit. Guarda. Dan. Non ci credo. non lo l'ho colpito. Guarda. Guardato. Guardalo. Guardalo. lì non c'è credo non l'ho colpito è bello restare qua ferma vedere tutto guardo in fondo ma no vaffanculo no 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 e chi ha il culo che cazzo ma è tutto no no sei proprio una troia ciao guarda lì guarda non gli allino scontelli ma tu che cazzo di me la pala vuoi fare? 20 metri 20 metri anche l'ultima pala vuoi fare ma guarda lì ma daia ma come si fa? dopo questo stacco basta non fa bene oh dio le oriche che cazzo come ho fatto a non vedermi da lì lo sa solo lui ma vai il fan in full world no ma io non è possibile questo ragazzo è un miracolato di merda mario ma va fa un bocco tu a mano su ma un colore di merda ma che cazzo che miracolato di merda guarda la la pala wifi che pala che pala e vabbè e vabbè cosa succede? macido Ciao